L'arpose d'nona Adessi son mi che dargoccio le cuverte, con quel gesto che ti esprasì mi incassai, quando che incampava un tito bras di verde, e insomma gli bisbia una preghiera. Io pregavo ma ferme, contente, vizine, fin a quando che mi sogni città serena, e tu stai in questa sfum, nella fin, a finio, e in sifol, e in sufi penna, a peva il posto di tue parole. Io ti ero in gigante, con il braccio mi giro, io ti ero tut, amisa, guarnanta, io ti ero, e adesso che ti guardo un cammin che dormi, e ti vedo per l'uncice, giù mai vece, ma sempre mia roccia, Adessi son, come mi, non mi anima sa spiace, e se spi mamma da mamma, e se zmi a nona. A presto. A presto. A presto.